Salve! Elena Pirsa del nuovo lavoro per te a New Haven! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Salve! Elena Pirsa del nuovo lavoro per te a New Haven! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Sono davvero brava! Grazie per la visione! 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 Sì, sì, sì. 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 Cosa stai guardando? Va bene ragazzi, fate lì fuori! Ne sono troppi! Hai paura per casa? Piangerai prima che ti cuciniamo? Uccidetevi! Uccidetevi ora! No! No! Nya! Ho qualcosa per te? Qualcuno stavi? Nessuno spara ai miei amici tranne me! Nessuno spara ai miei amici! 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 Pensi che dovresti essere qui? Nessuno spara ai miei amici! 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 la cassa necessita della tua attenzione la cassa Uccidete! Uccidete l'ora! Sono davvero brava! Non puoi scappare, mercenario! No, ti ho fatto male? Va bene, ragazzi! Uccidete lì tutti! Sparisci, stronzo! Sparisci! Sparisci, stronzo! Sparisci! Sparisci! Non saresti dovuto venire qui e ora la pagherai! Nessuno! Ammazza il mio amico! Peccate quei figli di puttana! Che qualcuno ha spari a scatizia! Hai po', e fai bene! Qualcosa per te! Uccideteli! Uccideteli ora! Parate a tutti! Un'illusione non mi ha nemmeno fatto sudare! Oh! Guarda quanta roba. Guarda quanta roba. Va bene ragazzi, fateli fuori! Uccideteli tutti! Sparate! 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 di essere tu. Che ha bisogno dei veri dottori quando puoi contare sulle mie macchine e i loro spaventosi La mia macchina è la mia macchina, la mia macchina è la mia macchina. La mia macchina è la mia macchina, la mia macchina è la mia macchina. La mia macchina è la mia macchina, la mia macchina è la mia macchina. Piangerai prima che ti cuciniamo? Va bene ragazzi, fateli fuori! Perfetto! Spari! Continuate a sparare! Ti ammazzano! Che diavolo sei! Perciò che puoi finire un puttano! Così! Va bene, no! Non è lì fuori! Qualcosa per te! Granata! Granata! Non puoi spoglierci! Non puoi spoglierci! È l'ora di morire! Non mi guarda! Non puoi spoglierci! È l'ora di morire! Ci ha un paura! Non puoi spoglierci! No! Non puoi spoglierci! Ficcati questa nel culo! Che piccosa per te! Ne ho tenuto uno proprio per te! Ti conviene scappare! Guardate, guardate! No, hai scelto uno, perdite! Cosa per te! Dovido unalesmo per te! Quiso circolo, di scelto uno! Ficcati! Sop! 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 Oh, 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 oh. Non sparare, non sparare, non sparare, non sparare! Ti prego, ti prego, ti prego, ti prego, ti prego! Aspetta, cos'era? E' morto? Fateli saldare! Sparategli! Sparate a tutti! Fatti un giro, stronzo! Stai cercando di farti sparare! Mario! Canta è morta, stronzo! Caroli, fuori! Non vieni, è un eroe qui! E tu che diavolo s'arri... Spari! Distruggeteli! Distruggeteli e non lasciate niente! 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 Muovi il culo! Vuoi una lezione? Sparategli! Sparategli! Continuate a sparare! Vi sei perso! Mi conviene scappare! Ok. Non puoi scappare, mercenario! Allora, guardate il carnetto! No! Allora, guardate! Non puoi scappare! Quasi non ne valeva la pena. Imoncho! Non puoi scappare un tass! Imoncho! S odpow, sicuramente, il contattoливо scoppable with you. Non si può scrivere undefWherever. Ah ah ah! Mi mando all'altro mondo! Piangerai prima che ti cuciniamo? There you go! Beh, faceva in duro. No, ti ho fatto male? Hai trovato un altro pezzo della chiave senza il mio aiuto? O sì? Ti osservo sempre, fai attenzione. Altri iniziano a vedere un'opportunità. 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 Salve! Sono disponibili nuove missioni al tabellone delle sezioni di New Haven! Salve! Elena Pierce del nuovo lavoro per te a New Haven! Unno a papà! Unno a retr' Cameron! Uccidetevi! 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 Piancerai primavera! Non puoi sfuggirci! Non puoi sfuggirci! Non puoi sfuggirci! Mata il salto! Sì, non c'è nessuno. Sì, non c'è nessuno. Sì, non c'è nessuno. Sì, non c'è nessuno. Sì. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.